prima a Citera e poi a Cipro, appena hai toccato terra, la sabbia si è trasformata in prato, sotto i piedi di una dea è fiorito il tempo della primavera, in un universo primordiale che ancora non conosceva le stagioni. Una magia creata dai tuoi piedi, Afrodite, nata in un giorno di vento dalla flore del mare, figlia di un efferato delitto, le virazioni di Urano, spuma bianca che si increspa nel sole, misteriosa, mescolanza di un'onda e del seme maschile. Così è nato il tuo corpo, abbagliante invenzione materica. E ti vesti, Afrodite, di un velo sottile, scolpito nel marmo greco poroso e cristallino. Un velo increspato che ti avvolge in una morbida posa, che copre e svela una nudità seducente, un'epidermide tenera e luminosa. Un'anatomia della seduzione, misteriosa, come quella malia d'amore, potente e capricciosa che rappresenti. Materia sfuggente quella divina, materia sacra, non a caso venerata come Euploia, dea della buona navigazione, del mare tranquillo, dell'approdo sicuro, anche in Adriatico, anche nella dorica Ancol, con il suo tempio dedicato ad Afrodite sul colle Guasco. La piccola scultura in marmo greco, alta 39 centimetri, purtroppo mutila di testa e braccia, è riconducibile al tipo dell'Afrodite seminuta appoggiata a un pilastrino che tanta fortuna ebbe in età ellenistico-romana. È stata ritrovata ad Ancona nel 1940 in un pozzo in piazza del comune ed è databile alla fine del secondo, inizi primo secolo a.C.